Ora stiamo salendo questa scala che ci porta all'interno dello show, della parte espositiva. Io ho un attacco di panico in corso, mi tremano le gambe perché è tutto molto fantastico, l'ho già visto prima, ma è sempre un'emozione. Infatti, ecco il plastico, la prima parte del plastico, dopo andremo a vedere lassù quanto si estende. Guardate la montagna di qua. Qui c'è un altro signore però. Perché? Esatto, è il secondo capomovimento, Cioè, capostazione. due capistazioni. Abbiamo due, esatto. Due capistazioni dentro questo plastico. Benvenuti in questo nuovo video. Oggi ragazzi su Ferrovie in miniatura abbiamo qualcosa di veramente speciale. Mi trovo a Fribourg e siamo in un posto dove c'è uno dei più grandi plastici della zona della Svizzera. E con me oggi c'è Pierre, che è responsabile di questo museo, che è veramente bello. Pierre, puoi dirci il nome del museo perché io non lo pronuncio bene? Ciao a tutti, ci troviamo oggi al Chemin de Fer du Kaiserberg, la ferrovia del Kaiserberg. Ecco ragazzi, vi dico subito che l'emozione che provereste venendo in questo posto è indescrivibile per chi ama il mondo delle ferrovie. Voi che mi seguite da tanto tempo sapete quanto apprezziamo questo settore, e qui oggi con Pierre, che ci accompagnerà in questo viaggio, vedremo un po' di alcune cosine di background di questo posto, ma soprattutto vedremo un plastico bellissimo. Vedremo alcune immagini di questo plastico, ma poi ragazzi voi dovete assolutamente venire in questo posto, perché qua potete venire, qua parlano sia il tedesco che il francese. Ma Pierre, puoi spiegarci un po' com'è l'ambiente, come funziona, dove si trova questo posto nello specifico, gli orari eccetera? Questo posto si trova esattamente nel paese di Grand Spaco, che è proprio vicino a Friburgo. Giorni d'apertura, una cosa che è un po' particolare perché non funzioniamo su una base di essere aperta ogni giorno, ma tutti i giorni d'apertura e orari li trovate sul link del www.kaiserberg.ch. Trovate tutto in descrizione, così lì potete vedere tutti gli orari eccetera. Adesso partiamo con la guida che ci farà vedere Pierre, ci divertiremo un botto, quindi rimanete qua, ma mi raccomando ragazzi, prima di continuare a guardare questo video, mi raccomando like, soprattutto iscrizione e condivisione nei social. A tra poco. Ragazzi, adesso prepariamoci con Pierre che andremo a fare una piccola perlustrazione solo nella parte di accoglienza, che già qui ragazzi mi tremano le gambe perché vedremo qualcosa di bello. Pierre, spiegaci un po' qui l'ingresso com'è. Allora, l'ingresso abbiamo solo il palazzo per accogliere i visitori. La parte la più interessante abbiamo tutta una collezione di poster che sono pubblicità. Che sono questi che vediamo qua intorno? Esatto, pubblicità ferroviarie, un po' più vecchie, ci sono molto vecchie ma anche degli anni 90, 80 eccetera. E abbiamo soprattutto anche un paio di vetrine, e nelle vetrine abbiamo delle esposizioni. E l'esposizione del materiale rotabile soprattutto, sì. Parla benissimo l'italiano, Pierre. Cioè, è incredibile. Adesso Pierre, io sono curioso di vedere, perché poco fa stavamo camminando e mi sono incappato su un cerchio praticamente costruito sottoterra, su un vetro, dove girano dei rotabili in tutte le scale e sono sottoterra. Cioè, facciamo prima a farvelo vedere, Pierre, andiamolo a vedere perché è proprio bello. Ed è proprio qua, Pierre, quindi guardate qua ragazzi, sì, puoi riprendere tutto e fai vedere che continuano a girare locomotive di varia scala, quindi dalla scala 0 fino ad arrivare alla Z, che è quella in centro, ragazzi, che vedete. Pierre, ma chi è nata questa idea? Allora, questa idea era soprattutto perché andiamo a vedere che questa rete è solo della HO e l'HOM. E abbiamo voluto mostrare un po' quali sono le altre scale che sono disponibili per modello ferroviario. Adesso andiamo a vedere sotto, c'è una parte della locomotiva che è esposta, una parte che si trova sottoterra, che ragazzi è talmente impattante quando entriamo che è veramente una cosa incredibile. Allora, qui abbiamo ancora spazio creativo con un paio di snack, la macchina del caffè, bevite, eccetera. Quindi non ci si annoia mai, se venite anche con i bambini più piccoli, infatti in questo momento ci sono un sacco di bambini, quindi potete venire e farli ricreare in qualche spazio. E appunto, come ha detto Pierre, ci sono gli snack, vi riposate un attimo perché qui c'è tanto da vedere. Ora scendiamo nel sotterraneo e vi ricordo che sotto troverete anche il guardaroba, che è importantissimo se volete stare relax. Togliete il giubbotto perché qua fa freddo e ragazzi guardate, bellissimo. Pierre, cioè, raccontaci un po' di questo bellissimo, il nostro baby. È una parte
Guarda Sil, guarda qua dietro, è solo la parte davanti, ma dà la sensazione anche attraverso il fatto che c'è una parte della massicciata e della campata in generale, con traversine in cemento già, quindi è stata pensata già in un'epoca moderna, anche se io ho visto che nelle ferrovie qui tra Berna e arrivare a Friburgo ci sono ancora le tratte con le traversine in legno, ho notato che ci sono ancora, in Italia ormai sono state rimosse tutte, però qui ancora, nonostante secondo me le ferrovie sono migliori, ci sono ancora le traversine in legno. Pier, Allora, spiegaci. Questa è una AE66 che era una delle più grandi locomotive svizzere. Queste locomotive sono locomotive mitiche della rete svizzera, locomotive storiche. 120 hanno circolato in tutta la Svizzera e sono state nominate dal nome di cantone, di città, di paese, eccetera. E qui abbiamo quello della Basilea Campania e abbiamo 3 metri di questo e abbiamo sistemato qui un simulatore. Infatti dentro qua c'è un simulatore. Nel prossimo video guarderete la parte della simulazione che ho fatto, è stata un'avventura incredibile che mi ha permesso appunto Pier insieme al macchinista, bravissimo, e mi ha dato l'opportunità di guidarlo. Vedrete quello che è successo anche un qualcosa di strano, quindi aspettatevi il prossimo video dove io ho guidato questo bestione sulle montagne, quindi in una salita molto ripida. Stiamo facendo qualcosa di eccezionale, però volevo anche rubare un attimo di spazio, 2 secondi, a Mike. Cioè Mike è colui, vieni un attimo qua Mike, si nasconde sempre perché lui non vuole farsi vedere mai dalle telecamere, ma è colui che grazie all'appoggio soprattutto del supporto del museo, ma anche soprattutto a Mike che ci ha sponsorizzato tutto questo e che ringraziamo, perché senza Mike non saremmo mai arrivati in questo posto, quindi grazie Mike di cuore per queste opportunità. Okay. È diventato verde? Giallo. Comunque grazie Mike di cuore. Dirvi che toccare da vicino questa locomotiva è qualcosa di emozionante, è ferro vero, quindi non è che stai toccando un qualcosa di rifatto, ma è realmente questa locomotiva. Questi sono i respingenti, è ferro, quindi siamo reali. E andiamo su con Pier, che Magari aspettare un attimo. tra poco vedremo qualcosa. Saliremo su questa scala, vieni a vedere Sil, saliremo su questa scala in ferro tra pochissimo. E guardate, tutto ben mantenuto, tutto lucido, e saliremo su questa locomotiva. Intanto in questa vetrina abbiamo appunto il modello in scala 1,87 proprio di questa locomotiva che abbiamo appena visionato, ed è qua dentro spettacolare. Ora siamo davanti alla cartina, diciamo, dei piani del plastico. Pier, spiegaci un po' come sono strutturati, perché vedo 2 planimetrie differenti, vuol dire che sono su 2 piani? Esatto, allora in totale abbiamo tutto su 3 piani. 3 piani? Esatto, questo sarebbe la rappresentazione di un piano, perché su questo piano abbiamo 2 piani di legno, dove è costruito la e abbiamo di questa servizio. struttura che si basa su un'estensione totale di circa quanti metri siamo? Allora, totale abbiamo 2 chilometri di binari sulla 2 tutta la chilometri di rete. binari, cioè stiamo parlando di una cifra incredibilmente vasta. E guardate, questa è, diciamo, la parte qua è la zona nascosta, immagino, dove c'è il piano caricatore, penso, ma Pier, giusto, non sbaglio? Esatto. Dove i treni si rigenerano e rientrano nell'impianto. E qui abbiamo tutta la struttura, credo che ci siano 2 stazioni, più dei depositi, penso. Esatto, allora questo sarebbe solo il deposito. Il deposito. In blu potete vedere la H0 e rosso sarebbe la H0M. Ok. Esatto. Ragazzi, Questo questa è il piano parte in rosso, interiore. come ha detto Pier, è lo scartamento ridotto, mentre questo è l'H0. Qui dite, ho notato che in Svizzera e in Germania dite H0 o HO? Come si usa di più? Allora è un po', è un po' particolare perché lo diciamo in tedesco H0 e lo diciamo in francese HO. O, come noi in Italia HO, però Esatto. in Italia diciamo maggiormente al 95% H0. Bellissima questa t-shirt 1,87, bellissima idea, la trovano nel museo? Esatto, Ok. è in vendita. Quindi, è in vendita, quindi quando verrete al museo, se volete bannerizzarvi, scala 1,87 t-shirt. Vediamo invece la planimetria del piano successivo, che sarà questa, che tra poco vedremo, raga. E dopo questo piano sarebbe la rete dove la rete da vedere, diciamo, perché prima abbiamo solo avuto la rete di servizio che non ha qualcosa di decoro, paesaggio, niente, e tutto questo sarebbe col paesaggio, Ok. vuol dire con la plastica, eccetera. Abbiamo il primo piano che sarebbe qui Questo, e ok. dopo andiamo al piano 2 qui, che
sarebbe la zona tipo montagna. Ci alziamo di circa, immagino, quasi 3 metri, giusto? Esatto. Quello che vuole significare. Mentre qua, ragazzi, è una zona dove vedo anche degli elicoidali, quindi saliamo di quota e saremo su una zona sicuramente montuosa, qua ci sono le montagne, immagino. Giusto. Ok. Allora quando i treni vengono dalla stazione di servizio, Ok. arrivano qui nella stazione tra meta di corsa, diciamo. I treni sono parcheggiati qui, Ok. prima di essere in circolazione sulla rete, che fanno dopo il percorso qui. Abbiamo dopo 2 linee, una qui e una qui, che dopo entrano in una galleria, e ci sono anche 2 piccole stazioni di servizi Ok. che sono anche qui per parcheggiare i treni, prima che tornano per fare la La stessa stessa tratta. cosa. Mediamente che tempo impiega un convoglio a fare tutta la... Allora dipende davvero, perché dipende dal treno. Ci saranno i treni tipo treni Intercity o anche treni a alta velocità che saranno molto più veloci, con treno merci per esempio e con una locomotiva un po' più alta. Ok, quindi una media di circa 20 Allora minuti. possiamo farlo, ma penso potrebbe essere possibile di farlo in 10 minuti 10 come minuti. in 20. 20, in base alla tipologia. Quindi tra poco cominceremo ad arrivare in quel posto che stiamo praticamente raggiungendo pian piano. Andiamo avanti. È suonata improvvisamente la campana, stiamo correndo perché è scattata l'allarme, la campana che ci sta chiamando ad andare a vedere la nostra visita programmata con Pierre, che adesso ci porta a vedere. C'è un audiovisivo, giusto? Un film? È un film. Un film. Andiamo a vedere parte del film. Quando verrete a visitare questo museo vi daranno il biglietto che daremo qua all'ingresso. Merci. Buongiorno a Bonjour, tutti. buongiorno a voi. E questo ci permette di entrare nel cinema. En voiture. Ecco, siamo nel cinema, ci possiamo sedere qui e guarderemo questo audiovisivo. Non so quanto vedrete di questo, però una piccola parte ve la lascio. Ci siamo seduti nel cinema, all'entrata vi daranno questo che è una guida e ora insieme a Pierre parte il film. Ora siamo arrivati nella zona dove c'è appunto, Pierre, chiamiamolo piano caricatore, comunque zona dove partono tutti i convogli, che sono esattamente di qua. Intanto Pierre, se ci vuoi spiegare un po' la situazione. Sì, esatto. Siamo qua al livello piano di terra, praticamente dove abbiamo il parcheggio, il garage, diciamo, di tutte le composizioni, tutti i treni. Ok. Sono su 2 livelli. Esatto, infatti ragazzi possiamo vedere sotto, se venite a vedere la mostra, ci sarà proprio un 7-8 minuti dedicati a questa scena che viene chiamata, come chiamate qui? Questo... Con light show. L'action. Quindi qua fa vedere anche la parte sotto, se vuoi inquadrare sotto, dove c'è tutto il piano caricatore sotterraneo, ma anche quello sopra. Quindi tutti questi treni che vedete qui partono da qui, sono tutti preparati e poi vanno a finire diciamo, nello show, nella parte dove espositiva, dove le persone possono vederlo. E dove vanno a finire, diciamo, tutti questi treni, da dove partono? Cioè, partono da qui, ok, ma da dove escono? Escono dopo un po' di qui nell'angolo. Ok, laggiù in fondo. Esatto, entrano nella galleria e dopo questa galleria entrano la spirale, o quasi la tratta che porta i treni da questo livello al piano a livello 1. sopra, quindi noi in Italia la chiamiamo elicoidale. L'elicoidale, esatto. Che praticamente, ragazzi, l'elicoidale permette ai treni di salire sui piani superiori che vedremo tra poco, quindi la parte espositiva, e se puoi inquadrare la parte dove i treni entrano e escono. Infatti guarda, ne sta uscendo uno adesso che sta tornando dall'impianto laggiù in fondo e poi entrano sempre sia sopra che sotto in quella specie di buca, una piccola buca che permette l'accesso all'interno. Allora tutti i treni sono parcheggiati con altri treni che sono più o meno simili. Per esempio i treni lunga distanza tipo Intercity o treni internazionali sono parcheggiati insieme, come treni marchi, treni regionali, eccetera. E sempre quando un treno arriva va a far partire il prossimo della stessa categoria. Ok, perché il tutto, ricordiamolo qua dentro, Sil, se ci puoi riprendere un attimo, il tutto avviene in maniera analogica, quindi tutto l'impianto è gestito in maniera analogica, quindi qualcosa di veramente eccezionale, quindi 17 anni di lavoro impegnativi, pensati e strutturati in un sistema analogico, che non vuol dire antico, ma vuol dire
pensato per poter giocare direttamente sull'impianto, quindi tra un po' vedremo una persona addetta ai lavori, un vero e proprio capostazione che gestirà esatto. tutto quello che parte da qua dentro, quindi da qui c'è un automatismo a quanto pare che permette la partenza in maniera, come abbiamo detto prima, selezionata in base agli arrivi e alle partenze, che poi ti introduce nell'impianto che è visibile al pubblico, ma lì è il capostazione, che tra poco vedremo, che potrà gestirli. Grazie a lui avviene tutta la movimentazione. Se non c'è lui presente abbiamo seri rischi di problematiche. Adesso si abbassano le luci perché appunto quando verrete a vedere la mostra ci spingono ad andare appunto a vedere che cosa accade nell'impianto. Ora stiamo salendo questa scala che ci porta all'interno dello show, della parte espositiva. Io ho un attacco di panico in corso, mi tremano le gambe perché è tutto molto fantastico, l'ho già visto prima, ma è sempre un'emozione. Infatti ecco il plastico, la prima parte del plastico, dopo andremo a vedere lassù quanto si estende. Guardate la montagna di qua, e qui Pier è il punto che dicevi dove c'è il centro urbano. Esatto, ora siamo qui sul primo piano, ok. qui che sarebbe il piano principale per modello della grandezza dell'H0. Ok. Tipo abbiamo qui la grande città, Ok. che si chiama San Jacob, ok. che sarebbe la più grande stazione di tutta la rete. Ok. Abbiamo una parte della stazione che sarebbe per traffico viaggiatore, esatto, sulla sinistra, e sulla destra una parte per treni merci. Okay. Interessante che la parte viaggiatore ha i due tipi di binari, la binari classica, la H0 e la H0M. Scartamento ridotto, esatto. perfetto. Quindi ecco che siamo arrivati, ricordo che le immagini che state vedendo adesso sono ottimizzate per l'intervista, poi ci sarà il background dove vedrete un po' più di dettagli, ma dovete venire qua al museo per vederlo dal vivo perché è eccezionale. Tra poco addirittura succede che farà anche buio, quindi ci sarà un'ambientazione di notte con i suoni eccetera eccetera, quindi avrete un'emozione diversa da quello che è appunto la luce solare. E qui è il punto dove c'è il nostro capostazione che si trova proprio qua davanti, questo signore di spalle che sta gestendo attraverso questo pannello sinottico in maniera del tutto analogico tutto l'impianto ed è veramente impegnato a controllare tutti i treni anche attraverso i monitor, dove poi gestisce tutto e guarda anche attraverso il pannello tutte quelle che sono le possibili entrate e uscite dei treni che possono appunto muoversi. Esatto. È la cosa la più particolare perché fino da qui abbiamo solo visto che la guida è automatica, i treni vengono automaticamente dalla stazione di servizio fino da qui, una stazione che è nascondata nascosta sotto la montagna. Okay. E quindi dopo è il capo stazione che va a scegliere i treni che sono nella stazione, questa stazione è nascosta, e va a prenderli e farli circolare sulla rete. Vuol dire che non abbiamo orario, non abbiamo niente d'automatica dopo. Ogni circolazione che i visitori vedono è qualcosa della creatività del un'improvvisazione, diciamo, a discapito del capostazione che gestisce da qua. Ma infatti qua abbiamo tutta la zona che diceva, quindi la grande città, ma subito dopo la grande stazione che è qua, da questa parte. Esatto. Vedo che ci sono tutti i pali dell'elettrificazione della linea aerea, quindi è tutto pensato anche. Sfruttano elettricamente questa linea aerea o è solo... No, è solo decorativa. Decorativa. Esatto. Okay. Quindi ragazzi hanno sfruttato soltanto i binari, pensato appunto in analogico, e non hanno sfruttato la linea aerea. Quindi questo vuol dire ancora maggiore complicazione e grandissima abilità nell'aver voluto fare un impianto così, quindi capisco quale difficoltà c'è voluta. Ecco, in arrivo adesso è appena entrato un treno e ne sta uscendo un altro, guardate, si stanno muovendo ed è molto bello. Qua abbiamo la zona, diciamo, merci e depositi vari, giusto Piero? Esatto, è la zona merci. Sarebbe anche possibile di fare un paio di movimento di manovra. Vediamo per esempio la piccola locomotiva qui. Sì, che sta arrivando. Perfetto. E dopo sarebbe
ancora, o diciamo sarà anche possibile per il capo di stazione di giocare un po' con le vetture e locomotive per creare un treno, farlo venire insieme eccetera, ma questo non è ancora sistemato per il momento, ma sarà per il futuro. Ah, ok. Quindi avete visto questa zona qua sotto ed è adiacente proprio alla montagna. Pier, questa montagna, l'altezza che raggiunge, siamo sui circa 3 metri, 2 metri? Esatto, fino da qui saremo a più o meno 3 metri. Noi prima abbiamo visto il film e nel film fa vedere alcune scene mentre la costruiscono e ho visto che hanno fatto un lavoro veramente incredibile. È stata usata la rete, il poliuretano, quindi un lavoro veramente fatto bene. Oserei dire alla Svizzera, si può dire. E la montagna, guardate, rappresenta gran parte di questa zona del plastico e raggiunge un'altezza di circa 3 metri e là sopra, su quei 3 metri, ci sono ancora dei convogli che girano, quindi arrivano fino in alto. Esatto, la cosa che è interessante è che da qui, dopo la montagna, abbiamo solo la ferrovia rettica che circola da sopra e anche la ferrovia micinaria del Kaiserberg. E altri tipi di ferrovie tipo FFS sono solo su questo piano. Sotto? Esatto. Molto bello, ragazzi. È inutile che ve lo ripeto tutte le volte perché non serve, so già che voi state guardando l'indirizzo sotto per venire qua a vedere il plastico da vicino. Qua c'è una zona, credo, industriale, penso. Esatto, zona industriale che sarà il cuore, diciamo, di questa zona dove possiamo fare i manovri, movimento di manovri. Ok, e poi si accede alla zona agricola perché poi arriviamo in mezzo alle campagne, che qui appunto c'è una rappresentazione proprio del tutto della zona svizzera che rappresenta appunto quello che è il metodo fattoria, no? Esatto, una fattoria tipica del cantone di Berna, che con l'architettura anche che è veramente propria al cantone di Berna. Guardate quel passo del montone là sopra che è stato fatto in maniera veramente spettacolare. Che tipi di binari sono stati usati, che tu sappia che marca è? La marca era Shinohara. Shinohara? Sì. Ok, sconosciuta per noi. Sconosciuta? Anche non l'ho conosciuta. Non l'ho conosciuta prima di lavorare qui, ma pensavo avessi usato magari qualcosa di che ne so, tipo Fleischmann piuttosto che Rocco. Allora no, è una marca non così tanto conosciuta, ma che diciamo aveva le caratteristiche migliore per essere sistemata nel... Vedete quante cose si vengono a scoprire venendo qua e abbiamo scoperto che esiste una marca che ha una conduttura di impianto probabilmente migliori di alcune marche commerciali. I carri cisterna che sono circa una quindicina, penso, e sta salendo. Almeno. Guardate con quale fluidità sale il treno, senza alcun sul tipo di inghippo. Molto bello. Poi che cosa succede? Abbiamo un'altra zona molto bella qui e c'è una zona portuale, quindi abbiamo voluto anche rappresentare qualcosa di che riguardi la navigazione. Esatto, è un pezzettino di un lago tipico svizzero. Scusa se ti interrompo, si è passato il passaggio a livello da vedere. Esatto. E c'era anche l'audio che ti avvisava di questa cosa. Quindi qua c'è un battello che rappresenta una zona tipica o è fantasiosa questa zona qui? Allora è una zona anche immaginata, ma rappresenta comunque una zona tipica svizzera. Quindi mantiene lo stile del paese. Esatto, tipico lungo lago di una città o di un paese svizzero. Esatto, il battello è un battello che esiste, è un battello che è tirato dalla realtà. Dalla Gallia. Ok, andiamo avanti e ci avviciniamo a un'altra zona montuosa, vedo, un po' più rurale direi, quella zona che si vede venendo qua col treno, anche delle parti tra Berna e arrivare a Friburg, si vedono questi panorami così, che rappresentano proprio la zona caratteristica della Svizzera, che è quella là sopra, che io amo tantissimo, tra l'altro la mia preferita in assoluto, è proprio così. Cioè il mio sogno della vita, caro mio amico Pierre, è avere una casa così, quindi sarei felicissimo di farcela. E qua abbiamo un'altra stazione però, vedo. Esatto, come la chiamano tra noi, la piccola stazione. Piccola? Che è anche gestita del capomovimento, del capostazione che abbiamo visto il primo. E quindi è una stazione più piccola, pensata un po' più come tipo regionale. Per esempio proviamo quando abbiamo un treno tipo Intercity o il TG Vilcis Alpino di non farli fermarsi qui. Ripresenta un piccolo paese tipico
anche quella piccola chiesa e dopo E abbiamo un se ne bellissimo va. ponte anche lì. Esatto, il ponte è interessante perché dobbiamo ora aspettare che un treno passa sul ponte perché fa anche il rumore. Oh, e allora appena vedremo un treno passare da questa parte ce ne accorgeremo. Sì. Qui tra l'altro vedo che ci sono due tunnel. Esatto, Abbiamo due tunnel, uno di una certa quota e uno che è a quota zero. Ciò significa che probabilmente all'interno di questo muro nascosto abbiamo un elicoidale per esatto. scendere di quota. Quindi Abbiamo due elicoidali Ok. che sono separati, Ok. sono separate, sono due linee. due linee a sé. ok. Esatto. Quindi un elicoidale su quella linea che fa un anello di ritorno. Esatto. ok? E dopo ci sono piccole stazioni di servizio, uno da 6 binari e l'altro da 7 binari. Ok. E vuol dire che quando vedi un treno che se ne va nella galleria, Rimane un po' lì e fa esatto, partire un altro. e uscirà dopo, non Ok. lo so, e dopo Ok, anche la ok. creatività del capostazione. Noto ancora che in questo momento, lo noto solo adesso, c'è anche la funicolare, come la chiamate qui? Funivia? Esatto. No, funicolare. Sì, la funicolare, esatto. E che praticamente sale, parte da quella casolare lì, da quella casetta lì fino ad arrivare su in alto proprio Esatto. al paesello che c'è là sopra. Ora abbiamo il treno sul ponte. Ecco il treno, senti il rumore, l'audio del passaggio sul ponte ferrato. Spettacolo. Spettacolo. Ora stiamo salendo nella parte sopra dove addirittura c'è una zona che è ancora in costruzione, quindi si prevede in futuro ancora di vedere altre cose. Nel frattempo voi non li vedete perché non li inquadriamo per privacy, ma ci sono le scolaresche, i bambini che vengono a vedere il plastico, cosa che da noi purtroppo in Italia ancora non funziona, però vabbè, sono dettagli. Allora, questa parte è esattamente ancora da finire, è ancora Ok. in costruzione, e la parte dopo qui sulla destra è già finita. È già finita. Qua che cosa, partiamo da qui? Sì, certo, Qua che certo. cosa rappresenterà questa zona qui? Allora, un paesaggio, diciamo un paesino tipico del cantone del Grigioni, Ok. quindi un cantone di montagna con davvero un'architettura anche molto, molto tipica. E abbiamo già un piccolo Vedo. pezzo da qui. Si vede uno Esatto. scorcio che dopo magari con i background vedrete qualcosa di... Suonano le campane, significa? No, sulle campane qualcuno ha troppo sovrapassato la linea rossa, quindi Quindi non toccare. fate attenzione che quando venite qui ci sono le transenne che vi dicono appunto di non mettere le mani avanti perché ve le mozzano oppure suonano l'allarme. Comunque andiamo a vedere di qua, Pier. Qui abbiamo la zona di transito tra il paese e passerà un'altra zona con un ponte, un viadotto molto bello e ancora in fase di costruzione. C'è il polistirolo, è tutto... Ah, guarda, qua avete usato il cutter a caldo Sì. per tagliare sul polistirolo. Ah, ma che quello è... No, mi devi spiegare, questa è la miniera. Allora, è un terreno di miniera, sì. Oh. Abbiamo un paio di buttoni come questo, dove possiamo Richiamare versarlo, e la dopo scena. c'è una scena che accade, qualche cosa che Ok, passa. qua ragazzi, quando verrete probabilmente troverete lo stato di lavoro avanzato, perché questo video è stato fatto adesso, siamo ad aprile, ma magari lo vedrete a settembre o tra un anno, 2 anni, qua saranno cambiate altre cose, perché continuano a cambiare, a sviluppare le cose. Ed è molto bello. E quindi guardate, qua possiamo entrare proprio nello scheletro, diciamo noi, della struttura che è stata fatta con legno. E qui ci sarà appunto la zona che state già testando, infatti vedo, perché sta arrivando una locomotiva. Esatto, è la cosa che la cosa che fa molto piacere è che la tratta è già pronta, Sì, è già vuol dire funzionante. che i binari funzionano e vuol dire che possiamo portare i treni, possiamo farli circolare fino alla stazione di montagna. Qua abbiamo uno scartamento ridotto, a quanto pare, giusto? Esatto, è anche ridotto. Tutta Infatti, la parte vedete? su questo livello sarebbe scartamento ridotto, sì. Qui mi porti un po' indietro nel tempo, perché quando avevo la mia vecchia associazione avevamo una zona più o meno grande quanto sto spazio e la stavamo strutturando poi in questo modo. Poi un giorno è venuto un'alluvione, è caduto il soffitto, abbiamo buttato via anni di lavoro. Vabbè, sono dettagli, ricordi del tempo. Comunque andando avanti si vede proprio che state ancora lavorando, addirittura c'è la stazione saldante, qui si vede proprio che si interrompe il tutto, ma il treno riesce comunque a entrare nella zona che già esiste, che è qua, che è un continuativo della montagna che c'è dall'altra parte. Qui c'è un altro signore però. Perché? Esatto, è il secondo capomovimento, Cioè, capostazione. due capistazioni, Abbiamo due, esatto. due capistazioni dentro questo plastico, ma cioè, non è una cosa proprio
piccola, capite quanto è vasto, forse la telecamera non rende, ma qui c'è un altro signore che attraverso il monitor, attraverso l'impianto sinottico gestisce questa zona alta, giusto? Esatto. Qua cosa c'è in alto? Allora la zona alta, ma anche tutta la zona bassa per scartamento ridotto. Vuol dire Ok. tutto il H0M sarà fatto Gestito da da qua. lui da qua. Esatto. E qua infatti è tutto H0M qua sopra, È tutto, soprattutto sì. la zona Livello della 2, stazione qui. esatto. Abbiamo una stazione sia merci che stazione normale, piccola stazione di Esatto. piccolo borgo, infatti c'è un piccolo borgo, e poi c'è quella famosa zona che abbiamo visto prima, quella ancora in costruzione, che passa qua dentro e sale su, immagino. Giusto, Va da esatto. sopra, fino ad arrivare sopra lì, poi si nasconde dietro quella Si montagna, nasconde dietro la montagna e dopo c'è anche una stazione nascosta. dentro che qui. fa il cambio a un altro Esatto. treno. Ok, c'è qualcosa di veramente eccezionale. Ragazzi, adesso state vedendo le immagini della zona della città, della grande ferrovia, diciamo della grande stazione dall'alto, e in questo momento si sta verificando appunto, Pier, il fenomeno della notte, quindi l'avete aggiunto da poco, l'effetto speciale che diventa notte, si accendono tutte le luci, giusto? E abbiamo questi Esatto. effetti scenici molto dettagliati, molto belli, Esatto. case illuminate. Abbiamo avuto due problemi per fare la notte. Il primo è di trovare le luci giuste, perché anche da notte abbiamo bisogno di luce Ok, basse, ma certo. comunque. E l'altra cosa è la luce nei treni, perché i treni normali con sistema analogico, le luci si spiegano Ok, quando sì. il treno si ferma. Esatto, quindi avete dovuto adottare delle modifiche. Esatto, abbiamo dovuto fare modifiche A ogni sul singolo treno avrete sul- aggiunto dei condensatori di accumulo, quindi Esatto, che vi permette di su tenere ogni- accesa la luce. Su ogni vettura. Grande E fino- lavoro. Esatto, e fino a trovare il sistema giusto che è andato bene per noi, è durato un paio d'anni. E quindi ci avete messo un paio d'anni e poi avete trovato finalmente questo equilibrio che permette addirittura di creare delle scene anche, vedo, realistiche, tipo in certi punti ci sono dei Esatto. sistemi di accensione e spegnimento casuale, quindi in questo momento si è accesa la luce in quella finestra ma poi si spegne nell'altra, così come nella vita reale, no? Quindi ecco, in questo momento guarda, qua in questa casetta si è accesa la luce e questo significa che ci sono all'interno dei sistemi per ogni singola casa, dei sistemi di sempre in analogico, di automatismi che permettono questi cambiamenti. È un lavoro veramente svizzero, dico in una maniera simpatica. Adesso ci troviamo nella parte backstage, quindi nella parte retro, il dietro le quinte del plastico, e guardate, Pier, spiegaci un Esatto. po'. Allora, qui abbiamo la parte un po' più, diciamo, costruzione, e soprattutto se andiamo dall'altra parte abbiamo magari macchine un po' più pesanti per fare cose un po' più grandi, e anche tutto tutto necessario per fare il paesaggio. Ok, quindi sia parte, diciamo, che vi può servire per cablare, per costruire, magazzine, e poi ci sono anche dei macchinari, vedo qua, Esatto. i torni per creare delle accessori da plastico. Un paio d'alberi che saremo qui. Infatti in questo punto abbiamo degli alberi costruiti, autocostruiti, questi vengono fatti proprio da loro qui, quindi li costruiscono e non sono kit che trovi magari nelle case tipo Faller, Nock, sono proprio fatti da voi questi? Una parte Metà e metà? Esatto. Ok, quindi qua in questo caso magari avete usato la parte del feuillage, quindi delle foglie, e i tronchi si vede che sono fatti da voi, quindi sono molto realistici. Qua c'è tutta l'attrezzatura che serve, ma soprattutto qua, Pier, ci sono dei macchinari. Questi sono torni che servono proprio per creare parti particolari adattabili ai rotabili e anche alla paesaggistica, quindi sono strumenti di precisione, sono numerici, quindi sono sorte di plotter che ti permettono di creare pezzi ad hoc perfetti e millimetrici, sia questo che questo invece è un trapano a colonna di quelli ultra ovviamente perfetti e moderni, che vi permette di fare lavorazioni dettagliate. Questa è una parte molto meccanica, quindi qui dentro sicuramente ci lavora qualcuno che si occupa, che tra l'altro mi dicevi che la costruzione delle case, degli edifici, è stata fatta da quella signora che abbiamo visto nel video. Giusto, Quindi sì. non so se l'avete visto il video, ma si vede una parte dove c'è una signora lì che taglia, fa, disfa, e quella la persona che ha creato tutti gli edifici che avrete visto nel plastico per 17 anni, e sta andando ancora avanti, giusto? Ancora si costruisce perché ci saranno Giusto. ancora dei dettagli. Andiamo avanti, qua c'è qualcos'altro che entriamo nel cuore pulsante, vediamo cosa c'è qua dentro. Abbiamo la luce.
serve l'elicoidale. E stiamo entrando, adesso arriva la luce, nel grande elicoidale. Sono più elicoidali uno dentro l'altro, ovvero, Pier, spiegaci un po' com'è la situazione qui. Guardate, questi sono i treni che in questo momento solo noi, in occasione del nostro canale, siamo autorizzati a entrare, grazie a Pier, in questo posto dove nessuno vede. Qua non lo vedrete mai perché è dietro le quinte. Qui si vede proprio il punto dove i treni entrano, da lì dove abbiamo visto prima, Esatto. entrano poi nel plastico, Allora, giusto? esatto. Allora abbiamo totale 4 binari Ok, sull'elicoidale, uno per il binario normale, l'altro per il ridotto, ok, e sempre un binario per scendere e l'altro per salire. ok. E quindi abbiamo totale di Nel frattempo sarà successo qualcosa, tipo è arrivato un operatore che sta cercando di risolvere qualche anomalia, non sappiamo cosa è successo, Esatto. o qualche deragliamento o qualcosa del genere. abbiamo Ci sta. Esatto, abbiamo una macchina qui che ha cura di pulire le rotte di treni, Ok. è una macchina automatica, e è una creazione della gente da qui. Interessantissima, adesso andiamo a vederla nel dettaglio. Sta spiegando perché dietro lì c'è una macchina apposita costruita proprio lì, e che quando il treno passa lì subisce una sorta di pulizia, diciamo, dettagliata Esatto. degli assali e di tutto, cioè è qualcosa di studiato e veramente particolarmente bello. Poi qua si vede appunto, questa è la parte bassa, vediamo, che arriva da laggiù, dalla dietro, e che va poi nel plastico che abbiamo visto prima. Vedete, qua sta arrivando un treno, sono le due gallerie che abbiamo visto prima nella zona dell'action dove si caricano i treni, e poi salgono, e poi c'è lì l'elicoidale, guardalo quello là sopra, che è quello che porta i livelli sulle montagne, giusto? Esatto. Perché noi non vedevamo da quella Nella parte. stazione nascosta. Guardate che legno che abbiamo qua, proprio un legno molto pesante per tenere su una struttura del genere e dare sicurezza e che non sia ballerina, insomma, buttata a caso. Ecco un treno in questo momento, guardate che bello ragazzi, veramente è un'opera d'arte. Ma poi io devo dire, Pier, che veramente io sono fanatico per quanto riguarda la fluidità del movimento. Si muovono questi treni in maniera molto realistica e mantengono una velocità realistica, proprio rispecchia la realtà, ed è importante questa cosa, quindi non hanno sobbalzi, insomma si muovono veramente bene. I treni sono stati sistemati così per avere una velocità il più vicino possibile della Alla realtà. E anche comunque la procedura, diciamo, il tempo per fermarsi, il tempo di freni, che anche puoi vedere prima che un treno si ferma, Fa la sua aggiusta la sua decelerazione, esatto, e poi fermarsi. è visibile molto anche. realistica. E questo tra l'altro c'è da dire che non accade in digitale, ma accade in analogico, quindi un'altra lavorazione in più dal punto di vista dell'impiantistica, che per magari i meno esperti del settore o per quelli che sono nati in un'epoca più moderna magari non comprendono facilmente. Io ho avuto la fortuna di farlo a quei tempi, perché ai miei tempi, quando ero ragazzino, ho cominciato a giocare, esisteva solo l'analogico, e quindi per fare delle frenate occorreva conoscere un po' di elettrotecnica, cosa che loro hanno fatto egregiamente. Un altro passaggio di un'altra ferrovia, di un altro convoglio, guardate che bello ragazzi, un altro ancora qua sotto. Questo è quello delle retiche. Esatto, della ferrovia Delle Retiche. reti. E qui ti porta direttamente quella porta lì è la porta di accesso al piano caricatore, Esatto. il cosiddetto action. E poi c'è una telecamera, vero? Esatto, abbiamo Questa un paio di riprende per telecamere. sicurezza, che è quelle che si vedevano di là. Esatto, è più per vedere zone nasconde, per vedere se c'è qualche cosa che è problema. successo e che dobbiamo intervenire. Ok. Ah sì, Cisalpino qui. Sta passando? È bello, Eccolo qua, il Cisalpino. Funziona qui molto meglio Ma che in poi c'è da dire realtà. un'altra particolarità, che ecco, questo tra l'altro è il punto che dicevamo prima, approfitto un attimo prima di questo punto dove è stato creato questo sistema ad hoc che guardate nello permette, specchio qui. c'è lo specchio, non me ne ero accorto, dallo specchio si vede proprio il piano dove la locomotiva o comunque il rotabile subisce la pulizia in maniera determinante, molto, molto dettagliata, fatta da questo sistema. Oltretutto qua si può vedere un'altra cosa importante, che
appunto l'elicoidale che dicevamo prima, che è fatto su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 piani. Veramente tanta roba, ragazzi, ed è molto molto particolare. E ci sono ancora piani di più. Infatti, scusate, ma ne ho contati 8 fino a qui, ma là sopra non si riesce a vedere nel buio, c'è una botola qua sopra e c'è una scala che ti permette di andare su e continua, perché la montagna dall'altra parte è veramente alta, guardate, è incredibile. Ecco, è partito adesso il sistema di pulizia, vedete, si sta muovendo, vediamo se riusciamo a zoomare per vederlo meglio, si vede proprio la movimentazione del motore che, ecco, vedete, sta passando il treno e viene pulito, subisce, vedete, una piccola movimentazione proprio dovuta dalle spazzole, molto bello. Se vuoi provare Allora, di Pier, l'elicoidale, vedo che è un po' come me, nel senso che ama il rischio, mi invita ad andare dentro l'elicoidale. Passerei un attimo la telecamera still che poi me la ripassa sotto, vado sotto con grande attenzione, senza farmi del male, senza fare danni. Dammi qui, ok. Pier, mi hai portato all'interno del... esatto. Ragazzi, guardate, siamo dentro l'elicoidale e sopra c'è quella parte che non riusciamo a vedere. Guardate, e poi qua si ammira tutta la movimentazione dei treni. È un po' buio, ma la telecamera bene o male riesce a riprendere. In questo momento 3 treni, guardate, 1, 2, 3. È incredibile. Ragazzi, che dire, è l'emozione che sto provando qua per poter vedere da vicino queste cose, Pier, è indescrivibile. Grazie che mi hai dato questa opportunità, perché sinceramente un elicoidale così grande non l'ho mai costruito e spero di poterlo fare un giorno, chissà. Certo. Però molto bello. Un legno veramente pesante avete usato, quindi molto, oserei dire, sicuro. Legno, e poi sopra c'è precompressato, cos'è? Una sorta di cartone pressato, un dettaglio, ragazzi, veramente particolare. Mentre stavo qui nell'elicoidale mi è stato detto che c'era il treno McDonald's. Intanto vedo un TGV lì fermo, aspettate che vengo di là forse, perché qua è buio, non riesco a riprendere. Aspettate. È qui il McDonald's. Dov'è? Allora, Questo? Eccolo là, l'ho beccato. Il treno del McDonald's sta scendendo, quindi non scappa via, arriva qua adesso. Cioè, continuiamo a star qui e vedere continuamente treni diversi, Pier. Mike, un'impressione al volo, cosa stai provando? È difficile parlare perché sto tornando bambino quando compravo i modelli della Lima, della Rivarossi. Spettacolo, Che meraviglia, stare qui tutto il giorno a guardare. Sono veramente contento e ringrazio Pier per la disponibilità, invito tutti a venire perché scoprite veramente qualcosa che è difficile da raccontare. Ecco qua ancora il McDonald's che sta entrando, ora ha finito l'elicoidale, sta entrando nel plastico, credo. No, sta ancora... No, sta arrivando di qua, sta per scendere ancora qua, si sta scendendo qua, perché l'elicoidale a un certo livello si allarga. Probabilmente si allarga perché c'è uno scambio laggiù che non vediamo che permette sì di scendere ancora sotto o di andare avanti, eccolo qua. Adesso però volevo chiedere, cosa che non ho mai fatto in tutto questo video, qualche impressione anche a Sil che si trova qua. Che emozioni stai provando? No, è bellissimo, cioè dovete assolutamente venire qua perché è bellissimo, è tutto perfetto, tutto a favore del cliente e del visitatore. Dei bambini che sono rimasti bambini, che venire qua tutto il giorno, non li aspettereste mai. Hai mai pensato di vedere un elicoidale così alto? No, sinceramente da vicino è impressionante, è proprio fatto bene, devo ancora riprendere, è troppo bello. Ecco qua, abbiamo ancora il McDonald's, la carrozza McDonald's, quindi dentro si mangerà McDonald's, immagino, sì. Giusto. Cosa impensabile dalle nostre parti, ma l'avevo pensata una volta, ma l'Happy Meal nel treno. Si mangia l'Happy Meal anche alle 3 di notte. Raccontiamo in sintesi quello che è la lavorazione di questo plastico, e questo punto è quello che rappresenta proprio tutto ciò che è stato usato per costruire questo plastico. Esatto, è una piccola isola con un paio di caratteristiche di come è stata costruita tutta la rete. Abbiamo per esempio i differenti stati di costruzione dal paesaggio, o anche come abbiamo potuto fare la luce sui veicoli,
o anche un paio di piccoli oggetti che sono magari un po' più difficili di costruire o di lavorare con loro. Infatti qua si vede la tipologia di strade che avete usato, la tipologia di marciapiede, la tipologia di dettagli stradali, quindi la cartellonistica, le fermate, le pubblicità e oltretutto anche la tipologia di vegetazione, che può essere che tipo di alberi avete usato, che tipi di cespugli e che tipi di terreni avete usato, oltre anche alla tipologia di rocce, quindi varie colorazioni, da come sono partiti, quindi che abbiamo visto prima le colate fatte con il composto tipo gesso che crea la roccia, fino ad arrivare all'ottenimento della parte realistica. Poi l'abbiamo visto anche nel film, si è stata messa una prima base di rete subito dopo del poliuretano liquido, liquido al momento e poi diventa solido per poi coprirlo con questi strati. Qua si vedono proprio gli strati dall'inizio alla fine, primo, secondo, terzo e quarto, e poi eventuale quinto stesura di fiori eccetera. Quindi un lavoro veramente straordinario, oltre al fatto, come avevamo detto prima, la tipologia di binari che sono di questa marca giapponese che si chiama Shinohara, che vi hanno dato l'opportunità di realizzare con questa tipologia di binari, quindi con scartamento ridotto, con la cremagliera, e quindi una tipologia molto molto dettagliata. Che dire, Pier, io veramente sono stracontento e felice di essere venuto qua. Vorrei che queste cose fossero molto più continue in questo canale, ma soprattutto anche nel nostro paese, Italia, che a parte qualche museo che abbiamo citato prima, che conosci già, che si trova a Firenze, al momento non ci sono grandi opportunità, specialmente per i bambini, per quelli che vorrebbero cimentarsi in questo splendido mondo. Però qua in Svizzera c'è, e fortunatamente uno, secondo me, tra i più belli, e sicuramente c'è molto molto da vedere. Quindi se venite qua troverete anche Pier, ti trovano se vengono qua i nostri connazionali. Ogni tanto, sì. Ok, quindi troverete Pier, vedete com'è, un ragazzo molto alto, molto robusto, parla l'italiano molto bene, quindi come ho detto prima, se venite organizzati magari potete chiedere di Pier e farvi fare una guida guidata in italiano, se no, se venite da soli comunque è tutto facilmente comprensibile, c'è molta accoglienza, quindi è molto bello. Pier, io veramente ti ringrazio per tutto quello che ci hai concesso a disposizione, per la tua disponibilità, ed è stato veramente un piacere venire qua in Svizzera. Vi aspetto qui al museo, venite perché è veramente bello, siamo in Svizzera, a Friburgo, giusto? A Friburgo. Trovate i contatti qua sotto e grazie, alla prossima! Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Gio e lui è Francesco, lo conoscete già perché ci siamo visti nello scorso video dove abbiamo parlato del museo di Suno. Infatti siamo ancora qua, ma questa volta, a differenza dello scorso video dove abbiamo parlato di treni reali, oggi entriamo nel mondo quello magico, oserei dire, per tutte le età. Ma parliamo di ferrovie in miniatura, o meglio i plastici ferroviari. Qua ce n'è uno, anzi più di uno, veramente grande, molto bello da vedere, e che ovviamente, è inutile dirvelo, vi invito a venirli a trovare. Francesco, anche qua hai fatto un lavorone, cioè lasciamelo dire, perché come abbiamo detto anche nello scorso video abbiamo parlato di ferrovie reali dove tu hai raccolto tantissimo materiale e continui ancora a raccoglierlo, ma vedo che sui treni non hai scherzato, anzi veramente pazzesco quello che potrete trovare qua, perché c'è un'infinità di treni nelle bacheche di tutte le ferrovie insomma, tutte le ferrovie italiane, ma anche quelle tedesche, svizzere, eccetera. Francesco, sei un folle, ma un bellissimo folle. Spiegaci un po' come nasce anche questa cosa, perché è nato prima la passione dal punto di vista dei treni reali? È nata prima la passione dei treni reali. Il modellismo è stato un poter raccontare la tecnica, non potendo avere i treni reali per questioni di spazio e quant'altro,
poter raccontare la tecnica attraverso i modelli. Quest'area si è sviluppata durante il lockdown e la fortuna è che risiedo nello stesso comune del museo e questo mi permetteva di venire qui a lavorare e di fare anche dei lavori di lunga durata che sono sempre difficili durante la normale esercizio del museo, perché poi tra un'apertura e l'altra bisogna comunque che poi sia tutto in ordine. E questo, allora abbiamo implementato tutto quello che è la storia e la sua tecnica delle ferrovie attraverso i modelli. Le abbiamo divise in aree tematiche, locomotive elettriche, locomotive diesel, elettrotreni. Tutto molto ordinato. Sì, ci permette di raccontarlo, ogni area, ogni locomotiva ha una sua storia con sé che appunto ci piace raccontare. Abbiamo anche dei pezzi unici che grazie a dei collaboratori, maestri modellisti, collaboratori, ci hanno ricreato, perché non ci sono magari tutti i modelli che servono nel panorama del commerciale, diciamo. E insieme abbiamo fatto questo plastico che vediamo alle nostre spalle ed è un plastico funzionale, funzionano i treni e quant'altro, ma soprattutto permette di vedere quelle che sono le parti caratteristiche della ferrovia. Abbiamo messo la stazione, abbiamo messo la piattaforma per far vedere come giravano le locomotive, dove tenevano il carbone per caricarlo sulle locomotive, la colonna dell'acqua, insomma tutte quelle parti che magari a molti sono sconosciute o comunque erano in aree non visibili anche per chi magari ha qualche anno in più avrebbe potuto vederle. Insomma. Quanto tempo ci avete messo per costruire tutti questi plastici? Perché non c'è solo questo che vedete alle spalle di Francesco e dall'altra parte, ma ce n'è un altro un po' per i più piccoli, sì. Un classico plastico rettangolare, sì, stile Nock, oserei dire, molto bello, molto dettagliato, ci sono anche degli easter egg dentro all'interno del plastico che potrete notare quando verrete qua. Esatto, giusto? Quello lì è un plastico più per i piccolini, li facciamo manovrare i treni, e quello è un plastico che ci è stato donato. E noi abbiamo implementato appunto delle cose, abbiamo cambiato alcune piccole cose, però diciamo che quello ci ha portato via poco tempo. Questo qui ci ha portato via un po' più di tempo, anche perché come vedi è proprio ritagliato sui muri della stazione, sulle pareti. Ci sono delle parti asportabili e mobili se dobbiamo passare dalla porta, segue gli incavi dei muri dove abbiamo sfruttato questi incavi per fare i ritorni, insomma il cappio di ritorno per far tornare indietro il treno. Questo ha richiesto un po' più di tempo perché lo spazio sotto, come vedi, sono diventati dei mobiletti dove teniamo il materiale e dove c'è tutta la parte, chiamiamola tecnologica del plastico, i trasformatori e quant'altro, insomma. Tutto vedo prevalentemente scala H0, giusto? Sì. Però c'è un segreto. Abbiamo anche la scala G nascosta da qualche parte sì. E la vedo già da qui che gira sopra, quindi avete trovato anche lo spazio per mettere un anello sopra in scala G, che è molto bello, venitelo a vedere perché fa la sua scena. Ma oltretutto mi ricordo che all'ultimo piano abbiamo anche un grande diorama. È un diorama funzionale che rappresenta, quello è storico, rappresenta la parte, il tratto terminale della ferrovia Gozzano-Alzo, che al tempo era la Alzo-Novara, che è quella che ha fatto nascere la ferrovia dove sorge appunto la stazione di Suno, che ospita il museo in cui siamo adesso, e racconta appunto la storia della Gozzano Alzo, dell'estrazione del granito bianco che veniva trasportato infatti, attraverso la ferrovia. Nello scenario qua non lo vedete in questo video perché non ve l'ho ripreso apposta, perché dovete venirlo a vedere, ma non tanto perché dovete godervi quel momento in cui la locomotiva spinge sti carri con appunto il minerale che veniva trasportato, ed è molto bello e anche molto grande e anche molto dettagliato, diciamo, sì, è molto particolare, molto curato. E un'altra cosa, qua ci sono, appunto come dicevi prima, centinaia e centinaia di convogli storici e addirittura fatti proprio con delle composizioni specifiche, dettagliate, cioè rigorosamente, che riportano ai dei veri convogli esistiti nel passato, ma ce ne sono veramente tanti, cioè veramente una cosa forse incredibilmente, forse è impossibile anche conteggiare quello che c'è qua dentro. Non l'avete mai fatto, no? Un censimento per capire ci ripromettiamo sempre di farlo, poi quando si parte a farlo si aggiunge un pezzo, roba del genere, quindi sarebbe poi lo faremo. Ma comunque vedo che veramente ci sono tanti treni che comunque, come dicevi, sono
parecchi pezzi donati anche dagli Sì, espositori, dai sì. soci. Sì. E comunque anche se ricordiamolo, come l'abbiamo ricordato nello scorso video, chi non l'avesse ancora visto, voi potete andare sul sito dell'associazione che trovate qua sotto, e lì trovate alcuni dettagli, ma soprattutto anche la possibilità di supportare il Certo. museo, che ha sicuramente bisogno sempre del vostro sostegno, sia dal punto di vista di un contributo che potrebbe essere economico, ma anche se volete, come fanno ancora tuttora, Sì. donare dei convogli, dei treni che magari Vecchi trenini. magari anche malmessi, perché avete Sì, dei tecnici, sì, giusto? sì, che sì, riescono sì, a fare dei lavori Serve eccezionali. sempre roba trovata in cantina, la vecchia divisa del nonno che è lì a farsi mangiare dalle tarme, insomma, che occupa spazio. Noi gli diamo una nuova vita, una visibilità, e raccontiamo la storia anche di questi nuovi pezzi che giungono al museo. E seguiteci anche sui nostri social, è un supporto anche questo. Francesco, mi viene da chiederti una domanda. Quando tu hai cominciato con questo museo, da dove sei partito? Qual è stato il primo convoglio che è entrato qua dentro, e per quale motivo è entrato qua dentro quel convoglio? Per una scelta personale legata magari a un discorso di tipologia di trazione, che ne so, elettrica, diesel, a vapore? Qual è la tua miglior visione della trazione? Allora, io credo che nel momento in cui avevamo pochi modelli, prima di fare appunto questa sala, ampliarla, avevamo forse un paio di convogli che rappresentavano un po' quelli che erano i convogli che passavano sulla linea, per raccontare un po' la storia della linea. Ed erano anche un po' i modelli, chiamiamoli così, più recenti, che quindi non erano chiusi nelle scatole, in altre scatole più grandi in cantina. E solo dopo che appunto abbiamo avuto il tempo per poter mettere tutte le bacheche e quant'altro, allora abbiamo iniziato a ridistribuire tutti i modelli e quant'altro. La tua trazione preferita qual è? Domanda che... Evapora. Vapore, immaginavo. Ma io sapevo già la risposta, te l'ho chiesta apposta. Un'altra domanda: le scatole di tutte queste composizioni vengono conservate? Assolutamente sì. Ci sono collezionisti che vengono a trovarti e te le chiedono di poterle visionare? Le scatole? Ti faccio questa domanda perché io quando avevo il negozio avevo... No, per ora non mi è ancora capitato. Non sarebbe neanche facile perché le ho tutte divise in scatole giù in cantina al ripiano più alto, proprio per questioni di umidità. Però ci sono di quasi tutti i modelli. Alcuni modelli sono arrivati magari o presi dai mercatini, incartati in carta di giornale, quindi non c'è proprio la scatola di tutti, ma la maggior parte hanno la loro scatola, sì. Da questa parte, ora lo vedete in background, io vedo la piattaforma girevole Sì. e l'ingresso, che è una zona che è stata fatta veramente in maniera molto molto dettagliata, molto bella, oserei dire. Questa è arrivata dopo, questa parte, perché vedo che è messa proprio a L, è stata pensata dopo o doveva essere il plastico solo contro una parete, quello come lo vedi qua dietro di noi. Ok. E abbiamo voluto allungare le due ali per poter fare due stazioni di testa. Il problema di fare questa stazione di testa era che occupava una porta. Allora l'abbiamo studiata in maniera tale che si possa aprire o rimuovere. Ok, e tra l'altro la bellezza è che si trova proprio davanti alla finestra. Quindi la cosa molto particolare che continua a buttare l'occhio è che tu, quando vieni alla stazione di Suno, Mentre fuori, tu mentre sei lì che aspetti il treno, butti l'occhio e vedi la piattaforma dalla finestra. Un'altra domanda: che tipo di binari avete utilizzato per la creazione? Sai che abbiamo utilizzato tanti binari. Allora, le curve sono Lima, la vecchia Lima, ma questo perché era quella che ci permetteva di fare il raggio più piccolo. Infatti non tutti i treni più moderni riescono a circolare sul nostro plastico, ma questioni di spazio abbiamo dovuto fare sul dritto. Abbiamo Peco, abbiamo anche varie marche. Sì. Quindi non avete limitazioni? No, non ci siamo sposati a una marca sola. Bravo, esatto. E un'altra cosa, vedo che avete fatto alcuni punti con la palificazione. La dobbiamo terminare, serve... Va terminata? Dico, va terminata ancora? Va terminata, è tutto in work in progress qui. No, perché devi sapere che quando avevo il negozio, e comunque anche adesso spesso che ho l'opportunità di girare grazie a questo lavoro che faccio, noto spesso che si arrabbiano molti modellisti quando vedono girare locomotive elettriche col pantografo alzato senza
la linea aerea, oppure l'opposto, cioè vedere girare la locomotiva elettrica col pantografo abbassato quando c'è la linea aerea. Allora noi ce l'abbiamo, le facciamo girare abbassato, ma perché in questo C'è un momento motivo che spieghiamolo. non è terminata la linea aerea, dentro le gallerie non c'è la linea aerea e picchierebbe il pantografo. L'idea è di avere poi delle macchine dove bloccheremo il pantografo a un'altezza fissa. No, perché a volte, magari lo spiegavo anche quando avevo la mia vecchia associazione, Sì. far girare i treni degli altri, soprattutto quando vengono dei soci che portano Sì. il proprio modellino e sono molto attaccati, affezionati, Sì. e farlo girare col pantografo alzato, lo dico a quelli che si arrabbiano sempre, che commentano spesso questa cosa, non è possibile farlo girare sempre col pantografo No. alzato, proprio perché in Anche- alcune situazioni si rompono. Anche Quindi- perché non tutte le panificazioni accettano la spinta del pantografo, Esatto. rischiano di sganciarsi. Ecco, svelato l'arcano, Sì. il mistero di questo dilemma. Un'altra cosa veramente importante da sapere, perché chi viene qua a vederlo giustamente dice si trova questa stazione nella provincia di Novara, quindi l'ambientazione del plastico è rigorosamente novarese, piemontese o No, questa è di fantasia. fantasia? Ok. Questa rispetto al c'è plastico su. di sopra che è storico, questa è di fantasia e serve a ricreare delle situazioni di ferrovia reale, ma non localizzate in un periodo, ma non in uno spazio, cioè quindi può essere ovunque in un determinato periodo, ma quindi ovunque, quindi diciamo quelle caratteristiche che erano nella maggior parte delle stazioni italiane, però non riproduce esattamente una situazione al reale. Ultima domanda ti faccio, Francesca, e la facciamo proprio davanti al plastico, quello adibito proprio ai più piccoli, che è molto Sì. bello, tra l'altro, che io stesso sono stato qua a guardarlo, ti sfuggono delle situazioni Sì. tipo non ho visto Buzz Spencer e Terence Hill, non ho visto alcuni personaggi veramente straordinari che li trovate qua. Quando venite, tornate in questo video e mettete nei commenti quelli che avete scoperto. Sono curioso di vedere se vi accorgete di alcuni dettagli, Se li ma avete sicuramente trovati tutti. quelli più giovani se ne accorgono, io un po' meno, ci ho fatto un po' più di fatica. Però ragazzi, ultima domanda Francesco, Sì. hai in mente di ampliare ancora qualcosa in futuro? Sì. Ci sono spoiler e novità, vogliamo dirle? O Allora, o beh, segreto? come hai visto abbiamo quest'anno aperto una nuova ala, quella storica che avrete visto nel video precedente, e il museo è sempre in movimento, noi non siamo mai fermi, non ci piace far sì che la gente possa tornare e vedere delle novità, quindi siamo sempre alla ricerca di qualcosa di nuovo da offrire come offerta culturale o come divertimento. Quindi, in poche parole, se siete già stati, Tornate. tornerete con delle sorprese, quindi Sì. non mancheranno. Ti ringrazio veramente Ringrazio di cuore io voi. per avermi ospitato. Trovate i contatti di Francesco qua sotto, se vi vuoi ricordare il sito. Il sito è www.museoferroviariosuno.it, ci trovate cercando Museo Ferroviario di Suno su tutti i social più comuni, Facebook, Instagram e TikTok. Dove devi andare? Devo andare a Milano, Milano Centrale? Milano Centrale. Ragazzi, cioè veramente avere l'emozione di fare anche il ferroviere, anzi più che il ferroviere il bigliettaio della stazione. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, benvenuti su Ferrovie e Miniature. Io sono Gio e lui è Francesco, cioè il direttore del Museo di Suno. Infatti ci troviamo a Suno, provincia di Novara, ospiti di questo bellissimo posto che abbiamo già guardato in qualche modo, ma ora vedremo un sacco di cose. Vi ricordo che questo video è suddiviso in due, quindi in questo video vedrete la parte, diciamo, storica del museo, delle ferrovie reali, qualcosina anche delle ferrovie in miniatura, ma nel prossimo video andremo proprio a guardare la parte invece modellistica. Grazie per avermi invitato intanto, perché veramente mi fa molto piacere. Grazie a Ma voi. hai un sacco di roba da raccontarmi, perché ti ho dovuto fermare perché lui andava avanti a raccontarmi e ho detto guarda, facciamo il video altrimenti mi spoileri tutto. Allora Francesco, come nasce quest'idea di questo museo? Nasce molti anni fa, avevo iniziato a raccogliere un po' di materiale, tanto materiale, un numero esiguo di materiale, questo riuscivo a tenerlo esposto in casa e poterlo godere. Quando è diventato fino di più, ho iniziato a tenerlo in cantina, quindi non avevo più la possibilità di godere di questo materiale, poterlo mostrare e raccontare un po' la storia. Quindi ho iniziato a cercare
cercare degli spazi espositivi. Ho fatto delle piccole esposizioni in alcune mostre, di solito di 2 o 3 giorni che fanno in giro, normalmente erano di modellismo, io ero un po' fuori tema, non ero modellismo ma era sempre inerente alla ferrovia, e poi sono arrivato a Suno con l'aiuto di alcuni volontari che mi hanno appoggiato in questa idea e del comune che è piaciuta l'idea e si è fatta garante di questa cosa con le ferrovie. Siamo riusciti a ottenere la stazione nel 2006 e nel 2013, dopo tutti gli incartamenti, siamo riusciti ad aprire al pubblico. Incredibile. E piano piano la nostra offerta culturale è cresciuta, abbiamo implementato nuove sale, nuove cose esposte. Che non è facile, tra l'altro, cioè, ci teniamo a precisare che, appunto, come diceva Francesco, questa è la stazione ferroviaria di Suno attiva e loro sono riusciti... La stazione è già un cimelio del museo. Sì. E quindi sono riusciti a prendere queste salette che adesso tra poco vedremo e riuscire ad avverare questo sogno di Francesco che ci teneva da tanto, e ora andiamo a guardarcelo. Ma ovviamente, Francesco, intanto diciamolo subito all'inizio del video in modo che chi lo vede all'inizio magari alla fine non ci arriva, ma questo museo è visitabile, ci sono prenotazioni, si paga, allora, come funziona? È visitabile, siamo aperti ogni prima domenica del mese tranne gennaio e agosto. Ci sono anche altre date tipo la notte dei musei siamo aperti, il 25 aprile che facciamo la ricorrenza dell'anniversario siamo aperti, il 3 ottobre sera che è la festa delle ferrovie italiane siamo aperti, e altre aperture che troverete a calendario sul nostro sito www.museoferroviariosuno.it. Lì potete consultare la sezione calendario e vedere tutte le aperture straordinarie. La visita è gratuita, sarete sempre accompagnati da uno dei nostri volontari che vi racconta il museo in maniera facile e approfondita. Chi lo desidera poi può lasciare un'offerta a supporto del museo. Esatto, e ci teniamo a ricordare, venite accompagnati dai vostri figli. È bello. Soprattutto, cioè, è un museo tecnico figli che o nipoti. può piacere molto agli appassionati del settore, ma piace molto anche alle famiglie, perché comunque ci sono tante cose curiose da vedere e, come è stato detto prima da Gio, anche i trenini, insomma. Allora, Francesco, adesso io direi diamo un'occhiata veloce, una spolverata, però vi ricordo che quello che vi facciamo vedere nel filmato non rende, cioè dovete venire qui ad assaporare quell'odore di ferrovia, e chi segue il mio canale sa cosa intendo quando dico odore di ferrovia, giusto Francesco? Giustissimo. Quello che ci riporta indietro di almeno 40-50 anni, perché qua veramente lo toccate con mano, lo sentite, perché qua già questa parte qui è veramente spettacolare. Ci sono una sfilza di divise delle ferrovie dello Stato, quindi non solo le divise ma anche i cappelli. Cioè, da dove arriva tutto questo materiale? Allora, questo materiale è stato raccolto in anni. Molto materiale, io frequentavo le stazioni. Quando c'era ancora la gente nelle stazioni andavo sempre a vedere i treni. Non era ancora il periodo dove chi faceva le foto ai treni era visto male come adesso, quindi si diventava anche amici dei ferrovieri che... Non venivi cacciato. Non venivi ferrovieri. cacciato. Spesso e volentieri mi dicevano: ma ti interessa, c'è un vecchio cappello, hanno cambiato la divisa, ti do la divisa vecchia. E spesso e volentieri magari loro si volevano far fare una foto, io gli facevo le foto, le sviluppavo perché c'era ancora il rullino. Logico. Le sviluppavo, le incorniciavo, gli regalavo questa foto in cambio di delle loro cose vecchie, un vecchio timbro che era andato in disuso, un vecchio blocchetto, e lì ho iniziato a raccogliere cose. La cosa che mi fa piacere è che in alcune stazioni mi viene in mente Sesto Calende, e forse tuttora hanno dentro ancora le mie foto esposte dentro. Interessante. Quindi, dopo oltre 20 anni, insomma, è nata così. Poi ovviamente quando inizi ad avere una collezione un po' importante, ti manca qualche pezzo, lo compri. Quindi Francesco, direi di dare comunque una piccola spiegazione di quelli che sono le cosine, alcune cosine che troveranno venendo a visitare questo museo. Allora, possiamo vedere tanti cimeli di cose sia italiane che estere. Abbiamo anche una piccola parte estera dove poter ripercorrere un po' quello che era la ferrovia sia attuale che quella che era prima, quando c'era ancora il biglietto di carta e non un QR code sul telefono come adesso. Possiamo vedere gli strumenti ormai in disuso che venivano utilizzati nella ferrovia, come oliatori, ingrassatori per le locomotive a vapore, le lampade dalle più vecchie alle attuali, e le divise e i cappelli, anche queste, da quelle che hanno indossato praticamente all'epoca dei nostri nonni, se non prima, fino alle attuali. La collezione di cappelli è molto bella, è una delle più complete esposte in Italia, forse la più completa, non c'è un censimento in questo, ma ad aver visto anche altri musei sembrerebbe essere una delle più complete, e quindi invitiamo a visitarla perché ogni cappello racconta una persona, un lavoro, lavori che adesso molti non esistono più.
A che ora parte, Francesco? Questo treno non parte. Ormai è qua da noi in È stazione. veramente da brividi, perché qua in questo punto c'è appunto l'esposizione di alcune panche e i portabagagli di ferrovie degli anni, stiamo parlando 50-60, e sono veramente straordinari perché senti qua veramente la storia, ti porta veramente indietro col tempo ed è emozionante. Alcune parti ricostruite, ma il resto è stato mantenuto intatto. Sì. Dicevi, l'avete tenute proprio così per mantenere? Allora, abbiamo il restauro che è stato fatto su queste parti, è stato un restauro di tipo conservativo, quindi abbiamo tolto tutta la parte che si sfogliava del flatting, gliel'abbiamo ridate tutto quanto, ma non abbiamo voluto esagerare col carteggio per non cancellare quelli che sono i segni del tempo. I segni del tempo è la sua storia. Certo. Aver fatto una panca nuova tanto valeva che l'avessimo fatta da zero, certo. la facevo da zero, mentre qua si vede proprio l'usura, il fatto che tante persone si sono sedute, tante storie, tanti viaggi, insomma raccontano qualcosa, sono bellissime da vedere. E tra l'altro, scusa ti interrompo, in questa stanza specifica ci sono un sacco di abbellimenti che dovete venire a vedere qua, non ve le faccio Certo, vedere dalla vi telecamera aspetto, perché veramente vi farei perdere quello che è il gusto, ma c'è veramente tantissimo arredamento delle ferrovie, non solo dei treni, quindi della parte all'interno del vagone, ma anche dalla parte dei comandi, quindi Sì. abbiamo delle cabine di comando. E alle spalle, Francesco, questa invece è una 636. Sì, è la riproduzione di una cabina di 636 con tutta la strumentazione originale, dove si può accedere e provare come veniva guidata una delle prime locomotive elettriche italiane. Cioè dentro addirittura ci sono tutti i meccanismi per poterla guidare come Sì. se fossimo nella realtà, quindi venite qua e Francesco vi fa Sì. partire, giusto? Sì. Possiamo far partire questo treno. Ci siamo un attimo accovacciati, io mi sono proprio abbassato per sentire ancora l'odore di questi sassi della massicciata, ragazzi, questi, cioè veramente è storia qua dentro. Sì. E questo odore mi porta veramente indietro di una vita. E siamo proprio seduti, Francesco si è seduto addirittura sull'assale che è appoggiato ai binari, Sì. guardateli, sono proprio qui, su una traversina di legno. Francesco, Una vecchia traversina di legno. questa parte veramente ti porta in un momento fantastico, cioè, ma chi è venuta questa idea di riprodurre questa scena? Insomma, tra tutti volevamo avere quella parte espositiva e esplicativa di quello che è l'armamento ferroviario. E cosa meglio di una sezione di binario e un piccolo asse per far vedere come funziona, come è ancorato al legno, i vari metodi, insomma i chiodi, le viti. Addirittura lì c'è quello- un'esposizione di chiodi e di viti usate. dalle più vecchie alle più nuove, sì. Pazzesco, ragazzi, incredibile. Tutti i tipi di ancoraggi, perché poi sono cambiate le tecnologie, ovviamente cambiavano anche gli ancoraggi. Una volta erano chiodi perché erano piantati a mano, poi pian piano che si è meccanizzata tutta la questione, insomma, hanno iniziato a utilizzare le viti che erano più robuste, più sicure, che prima era impensabile avvitarle a mano, insomma. Poi abbiamo anche la segnaletica. Segnaletica, E quando verrete ci sono anche i sound sì, dell'epoca e li potrete sentire qua sul posto. le vecchie E campanelle. alcune segnaletiche si muovono addirittura, quindi proprio fanno il movimento realistico di quell'epoca, cose che ormai sono quasi Sì, noi impossibili da cerchiamo vedere. di restaurare e ridare vita a tutte le cose per poterle far vedere a tutti, e dove è possibile anche farle provare, tipo le campanelle e quant'altro. Scendendo le scale, Francesco, ci imbattiamo anche in uno scaffale con dei treni, direi quasi scala G, ma di Sì, Lego. Di Lego. Ma come mai? Allora, spesso ci capita di portare il museo fuori dal museo, cioè andiamo a ospiti o organizziamo degli eventi esterni in altri paesi. Tante volte questi eventi sono legati ad altre attività. L'ultima che abbiamo fatto era un mercatino di Natale, quindi il contesto era di famiglie, di bambini, quindi non era una fiera prettamente di appassionati. Quindi una delle cose che abbiamo notato che piace per avvicinare un po' ai treni è portare qualcosa che sia un po' più affine anche ai papà, alle mamme che ci hanno giocato, ma ai bambini il Lego, quelle cose lì, e ai treni Lego. Ovviamente noi li abbiamo reinterpretati
in chiave museo, cioè devono essere la riproduzione di un treno reale. Abbiamo qualcosa da portare come storia, ma anche piacevole da vedere per i bambini, che almeno li avvicina e poi gli si può raccontare un po' il resto. Quindi ricordo sempre, portate i bambini perché non ci si annoia assolutamente in questo posto. Stiamo aspettando l'arrivo del treno per poter caricare i bagagli, giusto? Assolutamente. Dove sono i fattorini? Purtroppo non ci sono più. Non ci sono più. Ma è una di quelle storie che noi raccontiamo, appunto quelle del facchinaggio nelle stazioni, delle spedizioni delle piccole e grandi merci, che adesso... Scene che non si vedranno mai più. No, purtroppo no, e qualcuno non ha neanche avuto il piacere di poterla vedere, ma noi cerchiamo di raccontarla con i nostri racconti, ma soprattutto con quello che sono i bauli, il carrello, il legno dell'epoca che serviva a portare appunto i bagagli dal magazzino al treno. Dove devi andare? Devo andare a Milano. Milano Centrale? Milano Centrale. Ragazzi, cioè veramente avere l'emozione di fare anche il ferroviere, anzi più che il ferroviere il bigliettaio della stazione. Allora, questa è l'ultima, ma non ultima, delle sale espositive che abbiamo creato. Abbiamo fatto una piccola sala di aspetto che non tutte le stazioni tuttora hanno, per far vedere com'era, come si aspettava il treno con gli sportelli dei bigliettai, per poi arrivare a quello che era l'ambiente del capostazione. Era il dirigente movimento, ma era conosciuto da tutti come capostazione, con i suoi strumenti, i biglietti, tutti i suoi libri e gli apparati per la circolazione ferroviaria. Una telefonata dal passato. Questi telefoni mi ricordano veramente la mia infanzia, sì. Qualcosa di veramente eccezionale. Avete raccolto veramente tantissimo materiale. Sì. Un museo, diciamo in un contesto abbastanza contenuto, ma con tantissimo, come diceva prima Francesco, con tantissimo materiale. E non solo, mentre parlavo con Francesco poco fa, ha ricevuto una telefonata di altra gente che continua a chiamare perché viene qui a portare materiali. Ci vogliono bene, ci facciamo voler bene. E comunque ragazzi, io direi anche è importante approfittare anche di questo momento. Nel sito del museo trovate anche dei link per fare dei supporti, quindi secondo me una location di questo genere in un momento storico come questo ha solo bisogno di voi che magari date un piccolo supporto. Magari non riuscite a venire a fare il vostro giretto, vi guardate questo video sicuramente, ma un piccolo supporto fatelo, perché questo posto ha bisogno di essere aiutato, perché è veramente uno dei pochi, secondo me, che in poco spazio tanta qualità, quindi veramente un bellissimo lavoro. Ripeto, non vi abbiamo fatto vedere tutto perché manteniamo anche quello che è il pregio di poter venire qui e gustarselo da vicino. Oggi parliamo di ferrovie reali. Sono tornato in un nuovo viaggio, in una nuova esplorazione, esattamente per farvi divertire un botto, perché oggi ragazzi mi trovo ancora una volta alla stazione di Domodossola e sono qui a Domodossola perché siamo arrivati non col Frecciarossa, ma siamo arrivati con l'Eurocity 50, quello che abbiamo preso nell'altro video, vi ricordate quando sono andati in Svizzera, ma stavolta siamo scesi a Domodossola perché sotto la stazione di Domodossola abbiamo una zona per andare a viaggiare sulla ferrovia Vigezzina, cioè la ferrovia delle Centovalli, quella che collega l'Italia alla Svizzera. Ma infatti adesso andiamo subito nei sotterranei perché sto per incontrarmi con il direttore della società subalpina delle ferrovie della Vigezzina e andremo a fargli una piccola intervista che ci racconterà appunto di questa bellissima Centovalli Vigezzina dove stiamo per andare. Dietro alle mie spalle c'è il sotterraneo e andiamo anche a ritirare adesso la busta qua sotto nella biglietteria, dove c'è appunto una busta con dentro i biglietti che mi sono stati ovviamente sponsorizzati da loro per potervi portare questo splendido viaggio. Ricordo che sotto in descrizione trovate tutte le info di questa mia esperienza ferroviaria. Andiamo sotto nei sotterranei, si scende ragazzi e praticamente Domodossola Locarno. Wow, raga, non vedo l'ora. Infatti qua sotto siamo nel tunnel, qua c'è anche l'ascensore volendo per andare sopra o per scendere sotto. Potete venire tutti ragazzi perché è aperta a tutti questo viaggio. Guardate, queste sono le fotografie di quello che andremo a prendere. Questi sono alcuni scorci di Domodossola. Probabilmente prenderemo uno di questi treni e con me ovviamente c'è anche Sil. Ciao! Andiamo a prendere il treno e andiamo in un borgo qua vicino dove attraverso il treno potremo vedere un panorama bellissimo. Qua trovate la biglietteria per poter fare i biglietti, li potete fare anche online, ma se volete venirli a fare qua la biglietteria trovate dentro sempre un addetto che vi fa il biglietto istantaneamente. C'è molto turismo in questa zona. Qua c'è già un treno che ci aspetta probabilmente. Ho appena ritirato la busta nella biglietteria, il treno è qua, dentro la busta ci sono i biglietti per andare a fare questa esperienza. La destinazione sarà Domodossola Santa Maria Maggiore. Abbiamo scelto questa località che si trova
trova circa mezz'oretta, 40 minuti credo. Ecco qua, questi sono i biglietti, veramente andata e ritorno. E quindi ragazzi, non vedo l'ora, andiamo a vedere come è fatto il treno. Ora non so se il treno sarà questo, ma prima di prendere il treno abbiamo il tempo appunto di trovarci, tra qualche minuto ci sta aspettando il direttore delle ferrovie. Andiamo a intervistarlo perché sono veramente curioso di conoscerlo e ci dirà qualche informazione in più su questa ferrovia. Andiamo. E infatti adesso mi trovo proprio qui con il direttore della società di trasporti ferroviaria che si chiama Società Subalpina di Imprese Ferroviarie, che è la parte italiana, giusto? Esatto. Quindi mentre la parte svizzera si chiama FART, ok, che è una società pubblica svizzera. Ok, quindi questa è la parte della Vigezzina, mentre l'altra parte è le Centovalli. Ma esatto. quindi spiegaci brevemente, allora ci troviamo tra l'altro dietro il deposito, sta uscendo adesso per gli amanti che ci seguono un treno che è sicuramente uno di quello che va nelle Centovalli. Guardate che bello, perché è panoramico con tutte le vetrate, deve essere una figata, e che tra poco prenderemo uno di questi, non sappiamo quale, quindi sarà una sorpresa, ma siamo qua per chiedere al direttore appunto per chi volesse venire a trovarci da queste parti. Quindi ora noi ci troviamo a Domodossola, dove partono tutti i treni per andare su nelle valli. Esatto. Spiegaci un po' intanto quando è stata fondata questa ferrovia, come funziona, quali sono i posti di interesse maggiori per il turismo. Allora, la ferrovia appunto parte da Domodossola, arriva a Locarno in Svizzera e attraversa la Valle Vigezzo per la parte italiana e le Centovalli per la parte svizzera, lunga 52 km, di cui 32 nella parte italiana e 20 km in Svizzera. È stata fondata, la prima corsa treno è stata effettuata il 25 novembre del 1923, quindi abbiamo appena compiuto i 100 anni okay, l'anno scorso, e devo dire che la ferrovia ha sempre avuto un'importanza rilevante anche dal punto di vista territoriale, perché ha sempre cercato di rappresentare e di percepire quelli che sono i fabbisogni del territorio, che durante questi 100 anni puoi ben immaginare sono cambiati. Nell'ultimo periodo ovviamente la rilevanza turistica è significativa, noi siamo una componente importante, un motore e una vetrina dal punto di vista turistico del territorio, per due motivi. Uno, ci piace vincere facile, nel senso che attraversiamo dei paesaggi bellissimi. I borghi lungo la linea sia in Valle Vigezzo che nelle Centovalli sono molto belli e molto apprezzati dalla nostra clientela, e quindi appunto stiamo avendo delle soddisfazioni importanti in questo senso. Anche quindi la parte strutturale è abbastanza molto apprezzata, perché comunque sia ci sono 83 ponti, 127 tra ponti, viadotti, quindi comunque sia, cioè, per i nostri, dal punto di vista anche strutturale è il top, ingegneristico, quindi, è bello. Ma quindi qual è la maggiore attrazione turistica dal punto di vista, diciamo, oserei dire, che ne so, etnica, quindi quali sono viaggiatori europei o vengono anche da altre parti del mondo? Allora, dipende tanto, vengono assolutamente da tutte le parti del mondo, abbiamo americani, abbiamo molti gruppi dall'Europa, abbiamo giapponesi, dipende un po' dai periodi dell'anno. In primavera ci sono moltissimi stranieri, nel periodo autunnale ci sono più clienti italiani, e quindi diciamo che spaziamo abbastanza. Un po' dappertutto. Sì. Allora, esiste anche un sito, immagino, certo, dove si possano visionare tutte queste cose per capire soprattutto le tratte. Io ovviamente in questo video cercherò di farvi vedere qualcosa di bello, perché ora andremo a viaggiare, vi spiegheremo alcune cosine dopo, ma sicuramente nel sito si possono vedere un po' di cose. Ci sono dei riferimenti, magari per esempio, che ne so, si possono acquistare anche i biglietti assolutamente online? Il sito è www.vigezinacentovalli.com, si possono trovare tutte le informazioni del caso e acquistare ovviamente i biglietti online. Ok, in descrizione trovate ovviamente il link per andare appunto a dare un'occhiata su questo sito, e ragazzi venite da ste parti perché deve essere veramente uno spettacolo. Io dico deve essere perché ancora non ho visto, ma sono sicuro perché mi sono un po' documentato. Domanda ovviamente, come si può dire, un po' da andare a stuzzicare, che sicuramente conosco già la tua risposta, ma qual è la tratta più bella di questa zona, insomma, di questa ferrovia? Allora, è tutto bello, è tutto bello, è bellissima in ogni stagione, quindi vi invitiamo anche per capire e per darci il vostro parere su qual è la parte. Quindi è bella sia la parte italiana che ovviamente quella svizzera, quindi è un viaggio che veramente vi lascia, vale la pena sicuramente farlo. Niente, io direi, direttore, sei stato veramente di aiuto, ci hai dato un sacco di informazioni utili che ovviamente potete andare a guardare anche sul vostro sito. Ora però andiamo a vedere qualcos'altro, perché sicuramente hai da farci vedere qualche posticino particolare, tipo volevo vedere l'ingresso della stazione, quella sotterranea, dove si prende appunto, così capirete anche quando venite qui dove dovete andare, perché quando arrivate a Domodossola voi arrivate con le ferrovie
o regionali o comunque coi treni diciamo quelli di linea, però poi quando arrivate qua dovete andare nel sotterraneo dove si prende quello, esatto, per andare capolinea. appunto c'è un capolinea che adesso andiamo a vedere. Quindi da questa parte abbiamo il deposito, quindi Sì. quanti tipologie di treni ci sono all'incirca? Un bel po'. Allora, noi abbiamo diverse tipologie di treni, alcune italiane, altre svizzere. Noi in Italia abbiamo 4 tipologie di treni, ovviamente alcuni più vecchiotti, passatemi in termine, noi abbiamo 100 anni ma i treni anche, no, 100 anni no, però, sono abbastanza vecchiotti, altri invece come per esempio i panoramici sono i treni più nuovi. Peraltro adesso abbiamo in cantiere una serie di finanziamenti e abbiamo già appaltato una nuova fornitura di treni che arriveranno nel 26, quindi bene, quindi una nuova sorpresa. Una nuova Ecco, sorpresa, per gli amanti, assolutamente. prossimi treni nel 26, quindi verrete a vederli. Sì. Un'altra cosa, i treni sono tutti elettrici Sì. o sono qualcuno Sì, a sì, diesel? sì. No, tutti elettrici. Tutti elettrici tranne un mezzo di diagnostica che è diesel, che ok. utilizziamo quindi per la manutenzione, però la linea è tutta elettrificata. Su e questa tutti i ferrovia treni però hanno sono viaggiato i elettrici. treni anche Allora, a vapore, no? hanno viaggiato i treni a vapore. Inizialmente mi sembra che avessero nel periodo della costruzione 1 o 2 locomotori a vapore, però diciamo che il trasporto all'utenza, ai passeggeri, è sempre stato fatto con treni elettrici. Parliamo ora di pendenze, perché ovviamente io guardando un po' sui siti ho visto che ci sono alcuni punti che raggiungono il 60%, è vera Sì. questa cosa? Il 60 per 1000, sì. Scusami, 60 per 1000. Abbiamo per la parte italiana la pendenza massima è 62 per 1000, invece per la parte svizzera 65 per 1000. Wow. È abbastanza tortuosa perché ci sono, pensate, 28 km in curva su mia. 52, quindi è L'effetto abbastanza- che può avere per quelli che magari amano viaggiare ma magari hanno qualche sofferenza, ci può essere qualche effetto? dal Assolutamente punto no, di vista? anche perché l'altezza massima è circa 800 metri, quindi non è una ferrovia che va in altissimo dove qualcuno Ok. magari potrebbe avere qualche disturbo. Non siamo in Perù, No, quindi non siamo assolutamente a quel no, livello. assolutamente. Ultima domanda, direttore, perché così poi ti lasciamo andare, perché ci stai veramente regalando un sacco di tempo prezioso e ti ringraziamo per tutto quello che hai fatto per noi, anche per averci ospitato e dato l'opportunità di viaggiare tra poco. Una domanda che mi viene da farti è: durante questi itinerari, perché ce ne sono vari, ci sono dei percorsi programmati dove ci sono delle tappe dove uno poi si ferma, scende dal treno, guarda, o sono linee dirette? No, assolutamente, ci sono una serie di tappe nei borghi tipici delle Centovalli e della Valle Vigezzo. Peraltro noi in determinati periodi dell'anno promuoviamo anche proprio il territorio con dei biglietti aperti, nel senso che con un biglietto giornaliero uno può fare tutte le soste che vuole proprio per apprezzare i borghi che attraversano la linea e spostarsi La tratta più comodamente in lunga? treno. La tratta più lunga, tutto fino a Locarno sono 52 km, Ok. dopodiché per la Valle Vigezzo, allora il primo paese è intorno ai 7-8 km che è Trontano. Quindi una tempistica di 20-30 minuti si fa. Sì, 50 minuti si è in Valle Vigezzo. Perfetto, io direi, direttore, grazie di tutto per averci Grazie a ospitato. Mi raccomando ragazzi, guardate il sito della ferrovia vigenzina, perché sicuramente ci sono un sacco di opportunità per voi che amate viaggiare nei treni come questi spettacolari. E direttore, grazie. Grazie, E alla grazie a prossima. voi, alla prossima. Raga, abbiamo appena lasciato il direttore, è stato bravissimo, ci ha dato un sacco di informazioni utili e ora è arrivato anche il momento di prendere il nostro treno. È questo il treno su questo binario ed è quello delle Centovalli Express, col logo ovviamente della Svizzera, appunto della società FART, che è quella che si occupa appunto dei viaggi svizzeri, però comunque viaggia ovviamente, perché questo treno non va solo a Santa Maria Maggiore ma prosegue e va verso la Svizzera. Guarda che bello, Sil, è molto bello raga, cioè è un bel trenino. Ora questa è la prima classe, noi dobbiamo andare in seconda classe e quindi andiamo davanti. Siamo stati fermati da un assistente della ferrovia, è stato gentilissimo, ci ha già detto dove si trova il posto, dove dobbiamo andare. Ah, qui c'è il logo della città di Se mi Berna. ricorda qualcosa. Mi ricorda qualcosa, l'orso che abbiamo visto nello scorso video, andatela a vedere, il link qua sotto per vedere i video che abbiamo girato a Berna, bellissimi. Qua si sale. Wow ragazzi, qua c'è la cabina di guida da questa parte, magari dopo riusciamo a vederla, non lo so. Questa invece è la seconda classe, possiamo andare qua dentro, vieni sì. No. B12, B12. 12A, 12B qua. Ok, questo è il nostro posto, 12A, 12B, siamo più rialzati. Raga, il treno è appena partito, c'è il sole fortunatamente e ora preparatevi a vedere il panorama perché fuori si vede tutto. Questo è il punto dove eravamo prima con il direttore, quando abbiamo fatto l'intervista si vede proprio il deposito da questa parte, ci stiamo passando giusto in mezzo. Qua si vedono alcuni carri abbandonati, cioè
veramente bellissimi, nonostante lo siano, ma secondo me rimangono comunque affascinanti. Abbiamo appena oltrepassato la stazione di Masera e da questo momento in poi il treno sta prendendo quota. Raga, è bellissimo, hai una sensazione tipo come essere su un aereo. Stiamo andando in salita, qua stiamo salendo, si vede la parte davanti del treno ed è veramente un'emozione unica. Mettete nei commenti qua sotto se poi lo proverete, voglio saperlo, perché oppure fatemi sapere se l'avete già provato. Sembra di essere all'interno di un plastico. È anche un modo per prendere spunto per i nostri plastici, ragazzi, perché guardate, quello che si vede è veramente rurale, cioè proprio ci sono dei punti veramente molto antichi, quindi ti lasciano veramente immaginare. Questa è la stazione di Trontano. Veramente non so se si riesce a vedere, la telecamera non rende, ma la bellezza di questo posto è veramente immensa. Ponte in pietra, guardate là sotto, wow ragazzi, ma guardate che roba, proprio in pietra. Qua c'è un'altra stazione, vediamo come si chiama, Marone, wow. Di fronte abbiamo un paesino grande, e non so se forse già quella è Santa Maria Maggiore, ma non sono sicuro. Allora, rettifico, quello di prima non era Santa Maria Maggiore, era un altro paesino perché ho aperto Google Map, perché Santa Maria Maggiore è esattamente più avanti, non riusciamo a vederlo da qua. Qua siamo a Orcesco Gagnone, piccola stazioncina. Siamo appena scesi, siamo arrivati a Santa Maria Maggiore, siamo appena scesi dal treno e ragazzi, posto bellissimo, un'aria altro mondo. Adesso vi faccio vedere un po' di roba, tra l'altro mi sono portato anche il drone nel caso riusciamo a farlo volare, così vediamo qualcosa dall'alto. Questa è la stazione di Santa Maria Maggiore, il treno se ne sta andando. Bye bye! Oh, cos'è quello? Sicuramente è una delle carrozze che usavano tipo 30 anni fa. Wow, è bellissimo, già sembra di essere dentro un plastico. Siamo circondati dalle montagne e noi, Gio, adesso dove andiamo? Io entrerei in tutte queste stradine per vedere che cosa c'è. Raga, approfittiamo di questo momento per avere un punto così panoramico, è tipo gli sfondi della Wagen. Può essere veramente un buono spunto per fare i nostri plastici.
frattempo ragazzi, mentre aspettiamo il treno di ritorno per tornare a Domodossola, non uscite perché tra poco vi faccio vedere il room tour della casa dove passeremo la notte. Ma voglio cogliere l'occasione in questo momento per ringraziare Mike, il mio amico Mike, che ci ha permesso di poter fare questo ulteriore viaggio. Veramente grazie di cuore, senza di lui tutto questo non sarebbe accaduto. Raga, finalmente dopo una grande esplorazione a Santa Maria Maggiore, oggi ci possiamo prendere anche un attimo di relax e siamo qua appunto nella casa che ci ha concesso Mike, quindi passeremo una notte in questa casa che è un bed and breakfast molto bello nel centro di Domodossola, quindi c'è la cucina, guardate, molto carina, c'è un tavolo, un soggiornino, 2 finestre, molto bello, poi abbiamo praticamente un bagno qua a sinistra, questo qui. Hello. C'è Sil nel bagno, inaspettatamente, comunque un bagno molto messo bene e poi c'è una camera da letto bella grande, quindi un posto veramente comodo nel centro di Domodossola, quindi grazie veramente di cuore. Con questo si conclude la nostra esplorazione per quanto riguarda Domodossola e soprattutto la ferrovia Vigezzina, quindi è stata veramente una bellissima esperienza. Mettete qua sotto nei commenti quali altri posti volete che andassimo a visitare prossimamente, sempre inerenti alle ferrovie, quindi per noi è sempre un piacere farlo. Grazie per quello che fate per noi, grazie Mike nuovamente, grazie per tutti quelli che hanno fatto le donazioni in questo periodo e quindi che ci permettono di crescere notevolmente in questo canale. Noi ci vediamo alla prossima, mi raccomando, like, iscrizione e ci vediamo. Ciao!